10.000 mi piace e passo tutta la giornata in villa nel castello gonfiabile in piscina. Dentro la piscina. Tutta la giornata. Giovanni. Oh dai Giovanni, c'è una nuova 24 ore da fare. Oh. Dai, oh dai. Dai. Dai Giovanni, via. Scialamadosca, mannaccia. Stacca là. Alla pure fermo, fa male. Dai, stacca sveglio. Carico? Ma che carichi, che? 24 ore solo sushi. Sì, lo sai solo tu. Vuoi staccare? No, maestro, sta sveglia, mi piace. No, non la faccio. Colazione al sushi. E chi me l'era ricevendo? Chi me l'era ricevendo? Questi fritti e poi fai tu. Giovanni, qua per il banco là stanno pizzette, stanno panini napoletani. Però guarda, chi piace il sushi non è che sia male, Per esempio a me Cristiano piace tanto. Vabbè, comunque il riso di prima mattina, certo non il sushi, però il riso. Ma mo devi fare, c'è la colazione? Sì. Mamma mia, mangio il sushi a prima mattina. Male, malissimo. Faccio vedere un po' quello che c'è. Anzi, mostra tu perché tu sei più esperto di me. Allora, questi sono gamberi fritti, vedi, gamberi fritti, praticamente, vabbè, fritti, non in tempura, no, in tempura sono quelli, no. Poi, questo cos'è, pane dolce? Questo sì. Sì, pane dolce. Riso e tonno e Philadelphia, questo Secondo me è ottimo. anche avocado, però di prima mattina io andrei un po' più leggero, no? Tipo questo qua misto. Oh, mamma mia, tati, guarda che c'è sta accadendo, Con una la maghi maghi. surimi. Con la cipolla fritta pure. No, dai, No, chef, ma che è loro? Ma non c'è grande assortimento però, Infatti, ma stamattina no, perché ieri sì. Te lo fai preparare, ma vengo io vicino, dai. Come si chiama chi? Questo è Kim. Kim. Scusa, a mangiare a mezzogiorno, no? Cosa ci consigli? Ma no, a mezzogiorno, io mi faccio mangiare il Allora, lotto. colazione che si fa qua? No, colazione sushi. Che date voi come colazione sushi? Ah, io devo imparare a parlare italiano. Allora, secondo me si piglia una vaschetta che... Ma caga sotto, chef. No, vabbè, puoi fare sia a mezzogiorno No, che... poi pigli una vaschetta solo per la colazione. Però ieri c'era più roba ieri là sì, dentro. no. È troppo ambress. Sono venuto, cioè c'era pure io al supermercato. Allora comincio a prendere una cosa. Prendi solo magari, questo è Philadelphia però. E mangi tu ravioli. Un raviolo. Ma che ci sta un raviolo? Grazie di pollo, va bene. Però a sto punto, scusa, Ma che sei fritto? non puoi il fritto, non c'è il latte, però, non penso che impanano col latte. Ma che mangi un fritto a prima mattina? Mamma mia, io veramente già c'ho lo sforzo di vomito. Ma mamma mia, Sa di aglio, cipolla, non so che cazzo. L'olio non ci sta. Chef, è uno spettacolo, non mi sa qua. Eccolo chef, voglio dire là sotto. Ti vado a in bagno io oggi, mamma mia. Ma perché avete detto fai questa 24 ore? Ma soprattutto perché Jacopo ci viene sticcapato. Secondo me Vabbè, ci mi sono l'oliva, dai. si capace, ma fa piace pure un raviolo. Lo sushi, è assurdo perché c'è un odorino, ma si sta aggiustando tutto. Si sta aggiustando. Entrate dentro la pentola pure voi con noi, guardate Facciamo qua. fare un altro po', dai, sennò era pure freddo. No, scotta. Da pigliare un po' di sapore, dai. Ma secondo me saranno buoni, dai. Chef, secondo me solo con te, anzi solo nel giorno in cui ci sei tu in villa potevo fare questa challenge, credimi. Mamma mia. Troppa cipolla oggi. Però guarda chef come la fa? Con la buccia nera. Ma no. Chef, tutto il giorno ti rimane. L'hai fatto assaggiare a chef, fatti come assaggiare. No, è buonissima, ti rimane qua. No, lo so. Io assaggio questa parte di chef. Molto buono, ma basta uno per un mese. Vediamo. speziato. Proprio una punta. No, dai, non c'è male. Ragazzi, ovviamente da solo la colazione. Vabbè, in realtà mi ha fatto compagnia chef. Credo che veramente tutto era cipolle, aglio, tutto. Ma ragazzi, io sfondo piscina, mi siedo perché voglio farvi godere tutte le vibes di questa villa 2026. Buona colazione. Ma vi dovete lasciare veramente almeno 8000 mi piace. Nei commenti scrivetemi qual è il vostro alimento preferito quando andate al sushi. Ma era l'unica cosa che potevo mangiare a colazione. Taratantan, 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 tararara. Andrea, non lo vuoi? No, Giovanni, perché noi dobbiamo fare video, capi qua, secondo me a livello di digestione male, però è buono, Tra i tuoi preferiti? Sì, li prendo, cioè per spezzare dal fatto del pesce, capito, di tanti sashimi, questo ti spezza un po', capi? Però è pesante, è spezzato. Pezza tutto proprio. Spezza proprio, spezza bruciato. Lo vuoi? Cristian, salvami, il gyoza di maiale. Finiscimi la colazione! Godo!
È uno spettacolo, Chiozza. Fatta No, non lo buttare, ti prego, il cappello mio no. Ti prego. Però ti voglio bene perché mi hai salvato la colazione. Cioè, effettivamente. Ma a pranzo di mangiare sushi. Non solo a pranzo. Pure a cena, lo so, è 24 No. ore. Quindi Anche a cinque colazione. pasti. Sono 5 pasti. Questa era la colazione. Cosa c'è dopo? Puntino. Sì. Sono le 9:48 di mattina. Abbiamo appena finito di fare colazione. Ci Non mi fai vediamo. trosciato così. Esatto, già sai in canna. Sì. Fatto tutto prima, mamma mia, c'è tutto sushi. Ci vediamo tra qualche oretta, verso le 11, 11 e mezzo. Facciamo Con lo cosa? spuntino. Sempre che Devo pezzi? ordinare. Goto. Ore 11:02 signori, abbiamo appena finito di registrare un video che vedrete sui canali prossimamente. Lionel Messi ha bisogno di fare lo spuntino, perché questa è proprio l'ora dello spuntino. Ho ordinato il sushi, ovviamente devo a prendere dal frigo. Che è successo, chef? Solo chef. Guardate cosa ho ordinato per lo spuntino. Lo spuntino, lo dice stesso la parola, è piccolo. Non c'è una salsa, niente. Sta dentro la salsa. Allora, sono i gamberi fritti dal costo modico di 3 euro. Noi adesso andiamo fuori e li andiamo a consumare insieme a qualcun altro, come per esempio questa persona che se ne sta fuggendo. Vediamo un po', scopriamo chi è venuto nella villa. E che fai? Te ne vai? Ragazzi, Ti piace il sushi? Sì. È sushi, sì. sono un poco croccante. Vabbè, Se sono venuta la croccantezza, non so male. Non male. Allora, sinceramente preferisco molto di più il gambero fritto che quello che mi sono mangiato stamattina, ma non per il sapore, piuttosto per quello che vi sale proprio in Mamma canna. mia. Però Andri, com'è? È un speccato. Perfetto. Beh, Per troppo il sushi. ma come si sta bene qua? Bella, eh? Schifisce. Ma manca pranzo? Dobbiamo fare pure pranzo, però ho un'idea molto molto bella e soprattutto fresca per il pranzo. Quindi calma. Tra l'altro adesso ci aspetta qualche altro video di calcio da registrare. Ma a pranzo già fammi una volta assai. Calma, questo è lo spuntino, ve l'ho detto. Ma tu... No, Fra. Vai Giova, vai. Come? Mamma mia, ma... Non ti piace? No! Però a me questa Guarda, non sai che piace. sembrano i peperoni. Veramente? Te lo giuro, mi dà proprio il retrogusto di peperone, No, secondo però a me. me non mi piace. Ma è buono. Non No, è male dai, sto dai. gambere. Buono però. 8000 mi piace giocare fare 24 ore sul sushi. Che sta facendo ora? Ma sto facendo... Andrei! Vabbè, comunque c'è un su camarotto perché chef cucina e io mangio sushi. Bene. Allora, mentre questi qua stanno aggiustando per fare le porte per un altro video. Ti, ciao, ti. Vai, rurmo. Io mi vado a rubare un pezzo di sushi. Sto morendo di fame. Arrivi, Cristian? Ho fame? Vado. Non mi deve vedere. Dove sta? Non mi può mai vedere, Giovanni. Nel frattempo che Giovanni sta sdraiato, prendo un pezzo di sushi, anzi me lo rubo. Ti assumi la tua responsabilità. Vabbè, tanto nessuno lo sa. Poi quando uscirà il video lo so. Ah, tu rischi il pericolo. Io Eh. non so nulla, Vai, monta tu, vai. Non so nulla, Eccolo. Mi ispira, non so perché mi ispira. Mamma mia, gli tengo una fame esagerata. Via. Ecco. Allora prendo quella con la Philadelphia. Sciù bene per Giovanni. Vado. Ma diciamo che qui da un mesetto, Non è che mi fa tanto impazzire, però. Ok. Giovanni, non lo saprai, lo scoprirai con i video. Ciao. Un attimo, io non posso assaggiare, non ho capito. Non lo sai pure tu. Quello con la Philadelphia. Com'è? Assoluto finiamocelo, scusami. Tanto lui se lo può mangiare. Com'è? Mi piace? Non sa proprio di niente. Andiamo a assaggiare, vieni qua. Va bene. Assaggiamo il sushi. Manca, vai. Com'è? Buono. Di che sa? Buono. Di che sa? Di pesce. Esatto. Chiudiamo come nuovo. Vai Giovanni, buon pranzo. Ari, buongiorno, regà. Sono sincero, avevo bisogno di un po' di riposo prima di mangiare perché da stamattina in realtà sono 3 giorni di battaglia. Voi vedete i video belli, sì, ci stiamo divertendo, ma amore, però sotto al sole, di riccione, quasi mi perdo. Detto questo, penso che si è fatto pure un certo orario, 14:15, la fame avanza, la fame è tanta, però già sto accusando per 2 motivi. Il primo è che devo mangiare sushi e va bene, per la challenge va bene così, no? Il secondo è che da lontano già sto vedendo che sta cucinando il chef Franco con tutti quanti vicino. Andiamo a vedere un po' cosa sta cucinando. Ok, allora i lavori a che stanno? Manca la traversa, la parte del back della porta, chiaramente i sostegni e dopodiché ovviamente la rete. Cioè, perché lei è qui e loro al lavoro? No, penso sia stato, cioè non mi sono autoproclamato, mi è stato proprio detto lei Fai ha la questo. testa per fare questa cosa, sì. E noi mangiamo un piatto sardo. Sì.
Devo mettere sushi dentro la salsa. Secondo me sì, però dopo che mangiamo noi lo metto. Faccia la scarpetta, Fai la scarpetta. Permesso? Malu. Sportello è chiuso. Lo sportello è chiuso, sportello è chiuso. 14 e 18. Quando è che riapre? Cosa è sabato? Abbiamo lunedì. Come apriamo lunedì? E chi fatica? Ma il sabato si fa mezza giornata almeno, Appunto, siamo le 2. Chiuso. Non è mai detto. Come? Mo' finito, dai. È stato di male questo, ma non di più. Chi parla? Parla col sindacato, non con me. Vediamo un attimo di che si tratta il sushi che c'è qui dentro. Ma chi sa quanta roba cadendo? No, veramente, a parte scherzi, chi ha mangiato cadendo? E già 3 cose in croce, te. Chi sa mangiato il sushi a cadendo? Tu te l'hai mangiato? No, lo giuro. Sicuro? Sta ridendo? Ah, io- L'impiegato delle poste sta ridendo? Non so nulla. Ya, vaglio, chi sa mangiato? Posso, Bella multa, posso dire soltanto una cosa, però. Che dovresti vedere il tuo telefono. So, ma non so. Non ci credo, Cristian. Il momento del misfatto, Anto! Ecco qua! Però già avrei preso mangiato tu. Guarda che top rimasto comunque. E ovviamente, poteva mancare Andrea. Però l'unica cosa buona che hanno fatto, sai quali si sono mangiati? Quella Filadelfia, dove mangiarla? Bravi, quelli che non potevo mangiare io. Bravi. Qualcosa di gambero ci sta bene, secondo me. Allora, lei o sta lì seduto o va a casa. Tolgo il calzino perché la mia idea è almeno è quella di rinfrescarmi, signore. Eh sì, Anto. Sai dove si mangia oggi, Anto? Dentro la piscina. Ah. Che belli. Il primo bagno, il primo bagno. Non ho mai fatto un bagno fino a bello. Io fa caldissimo, ci vuole il bagno, Io mi rinfresco. Buon appetito, Enzo. Anto, io vado di nastro isolante. Buon pranzo. Diciamo. Sicuro mi bagno l'orologio, raga. Non è malissimo. Ma che volete da? Che volete da me il sushi? Se ne scende. No, scherziamo. Enzo, non fa un paese una Non è di mio grado. A me datemi un bicchiere di vino e pasta e pesil. Faccio questo qua col Vai, gambero, vai. Questo me non è male. Ma mangia tutto. Il nigiri? No, Giovano. No, No, Giovano. È piccante, Giovano. No, date la nuova composizione. Come si chiama questo qua? E questo è il Pumaro Roll. Mangia tutto il mosso. Vedi che è più buono. Ma un piatto, va. Schifo. Ciao. Quello con le cipolle è buono. Vabbè. No. Datemi... Nutrizionista. Arrivo. Vabbè, uno vai. La cosa che preferisco di più comunque sono i gamberi in tempura, voglio. L'ho un po' condiviso questo pranzo, devo essere sincero, avete visto? Però il pranzo è unione, il cibo è convivialità. Ho freddo in gola. Non mi sta dispiacendo, Spoiler, lo dico solo a voi. No. Questo con la cipolla non è male, insomma è il più buono. Vabbè, almeno mi sto rinfrescando. Te ne hai detto pure solo. Ma è incredibile comunque, è assurdo. Fa paura. Sì, ti è piaciuto? Vabbè, comunque è una challenge che devo dire a tutti i componenti sta piacendo. Spero che sta piacendo anche a voi, soprattutto perché sto facendo un grande e bello sforzo. Pensavo potesse essere così complicato. Poi c'è avuto un tempismo già a fare sta challenge, Bene, tempismo. Allora, ma il sushi è dietetico. Assai. Calorie cavallo. Bene, assaggiamo, dai. No. Ragazzi. Allora, quando ho fatto la dieta, il mio dottore nutrizionista Alessandro Iannace mi ha insegnato che si mangia 5 volte al giorno. Quindi pranzo. Parti da colazione. Scusami, perché ci ora? Colazione. Puntino. Pranzo, merenda e cena. Quindi che ore sono? Sono le 19:16. Vi faccio vedere un po' una rapida visuale della villa. Abbiamo appena finito di registrare un video sul canale di Harry, però lì c'è l'angolo TikTok praticamente. Come vedete Christian sta tirando dietro, invece qui stiamo allestendo una grandissima braciata. Poi vedrete sul canale di Chef Franco, ci divertiremo sicuramente tanto. Braciata che io non mangio. Comunque veramente oggi tempismo. Perfetto, il chef ha cucinato 2 volte. E io ma perché non lo sapevo, non era in programma che doveva venire oggi. Me lo sono programmato male. Vabbè, non fa niente. Sì. Io oggi delizierò con un grandissimo sashimi salmone. Ti piace? Sì, questo hai tirato fuori dal frigo adesso, vero? Sì. Ok. È fresco. C'è una salmonella, Sì. quello. Ah, io dico, nel senso, se domani stiamo poco bene, sappiamo perché. Vai, mangiamo. Perché non doveva stare nel frigo? Sì, no, deve stare nel frigo, se no dico... Ah, Con le ok. temperature di oggi. Ah, no, stava nel frigo. Oh, ok, ragazzi, 6,50 €. Facciamo un gioco, nei commenti scrivetemi quanto sto spendendo, anzi quanto spenderò poi alla fine di questa challenge. 5 euro, giù. Comunque Non sa di ragazzi, niente. Esatto, Non so proprio di niente. Probabilmente non sa di niente. Pareri, Giova? non è proprio un salmone Di alta Fresco. qualità. di altissima qualità. Non sa proprio di niente. Ale, ti prego. Posso? Non sa di niente.
È vero, 6,50 non sa di niente. cioè è fatto, è Sì, finto. è solo freddo, è viscido, basta. Sì, no. Vabbè, è rimasta l'ultima. Te la puoi mangiare. Mi è piaciuto assai, oh. Grande spuntino, Ma Giovanni. che cos'è? Va bene come spuntino, Ale? Uno spuntino anonimo, però vabbè. Signori, nel frattempo si è fatta sera, si è fatta quasi notte, doccia fatta. Quando tu no? Troppi noi, ma facciamo. Inizi a fare la lavatrice. Poi io sono sotto la doccia, ragazzi. Ma a te chi ti ha chiesto niente? Allora, stasera cosa si mangia? La carne. Voi mangiate la carne. Io continuo a mangiare sushi. Anpa. Ho accettato di fare questa challenge in villa per 24 ore nonostante non mi piace il sushi. Però per i ragazzi che hanno votato nei commenti nel precedente video mi fa piacere accontentarli. Qui guardate qui che spettacolo che poi vedrete su uno dei canali che ci sono qui in villa. Giovanni, ma tengo io, Giovanni. Non ne mandano proprio niente. Taglio bene. Intanto vi faccio vedere quanta bella carne hanno preso e vi faccio godere bistecca di pollo, pancetta di suino, braciola di suino e poi ci stanno le salsicce. E vabbè, resteranno qui. Andrea, visto che ti stai comportando bene, per premiarti, lo vuoi un bel premio, un bel regalo? Sì. Stasera non mangi carne, mangi sushi! Ragazzi, sono molto triste. Sono triste e dire poco. Sono le 22.08, come avete visto di là stanno facendo la braciata, è incredibile. Gli amici, quindi vedi a questo puntano a fare cosa? Cioè mi condividi con me sulle bacchette oppure vuoi mangiare con me? No, ti mangio sushi. Lo mangi con me? I nigiri, ma poi salsa di soia qualcosa. Allora, a parte 7,90 €, quindi come vi ho detto prima, il giochetto qui nei commenti, scrivetemi quanto ho speso per questa challenge di sushi, li leggo e vi rispondo anche con un audio. Apri. Ma si sporchetta cosa? Faccio Però vorrei provare a giocare, cioè voglio andare di là e voglio dire se qualcuno vuole fare a cambio. Che ne so, che so che molti stanno a dire. Non lo puoi fare. Come non posso fare? 24 solo sushi. Ma è male. No? No. Ma come si mangiano sui bacchette? Così? No. Buona cena. No. Ma a me fa piacere. Ma in realtà questo qua non è che sa di tanto. Non sa di niente, è riso. Per il salmone sopra c'è un po' di salsa di soia. È quello che dà gusto, che in realtà non sa di niente. Allora ragazzi, voglio chiedervi una cosa. C'è qualcuno che vuole fare scambio piatto? Voi? ma perché non vai nuova? Non mi piace il sushi, non ha nessuno. No! Guarda qua. Questa sera è carne, no pesce. Mamma mia che dure ragazzi. Devono sempre inventare quella modalità per farvi sentire le odori. Mi guarda a me oggi. No, che se piace, lo so. Sacci che ci piace. Ah, io faccio un'altra volta la domanda, nessuno vuole il sushi per la carne? Ma te lo vuoi io o no? Andate a fare in mangio da solo qua al lume di candela con il maestro. Maestro, ma a lei piace il sushi? Mi fa cagare, bro. No? Devo dire la verità, pensavo molto peggio, sono onesto. Era partito malissimo questa challenge, perché stamattina sarà per qualcosa che ho mangiato ieri, non lo so, ma proprio c'avevo il disgusto, c'avevo proprio una sensazione di vomito prima di mangiare i guaza. Poi man mano, vabbè sì, c'è stato un grande aiuto anche da parte degli altri che mi hanno aiutato. Con quello ho fatti venire ogni volta che mangiavo nel video, che giustamente siamo in Villa Elizia e quindi ho fatto venire un po' di ospiti che a voi piacciono tanto. Spero che questa sfida e questa challenge vi sia piaciuta. Consigliatemi altre 24 ore sul cibo, soprattutto da fare qui in Villa Elizia. Io ho qualcosa in mente già, ve lo spoilerò, riguarda il McDonald's e mi taccio. Signori, ecco la siamo a Fuan e con la piscina alle mie spalle vi dico che questa 24 ore solo sushi in Villa Elizia finisce qui. Non pensavo di portarla a termine, senza vomitare. Scrivetemi qui sotto nei commenti altri video che vorreste dalla villa e soprattutto altre sfide con il cibo. Iscrivetevi al canale, abbiamo un grandissimo obiettivo entro la fine di quest'estate: 200.000 iscritti. Non ve lo dico quasi mai, è gratis. Se lo fate veramente vi apprezzo, vi voglio bene ancora di più di quello che vi voglio. Lasciate un bel mi piace, iscrivetevi, date hype al video e commentate tanto vi rispondo con gli audio. Ciao ragazzi!